Arancio Giallo L'arancio l'ho detto arancio Orange Giallo Come come come? Yellow Verde Rosso Red Nero Bianco Bianco Dai Dai Miki Allora Miki Vuoi un cattivo voto? Auto Ma che Ho sbagliato Grigio Miki Tanto non lo sa neanche lui Grigio Ma che cavolo dici? Gray Rosa Rosa dai che facile Gabri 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 tu lo sai? Gabri Forse Forse Dillo Gabri Gabri Annamo Gabri Dai Facciamo i bimbiseri Gabriele guardami Rosa Lui e una simia Rosa Pin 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 Pinocchio Sei tu Pink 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 Gabriele Io chiamam il polizia Ben No E Perché mi chimesc Pinto Allora Andi